Grazie. Dunque, sì, benissimo. Telefonata, prego. Allora io sono molto contento di fare questa telefonata, una telefonata che è istituzionale dal vostro ex presidente Oscar Luigi Scalfaro. Ma io, guardi, non so, io a questo punto mi metto sulle attenti perché non è possibile in questa modesta trasmissione avere un personaggio come lei, Presidente. Un saluto importante per un personaggio importante come Riccardo Antonelli. È soltanto che le devo fare un appunto. Sì, prego. Il suo nome è un po' difficile perché io notoriamente ho qualche problema con la R e avere un nome con 2 R addirittura. Riccardo. Guardi, Presidente, guardi, per lei, cioè, ne posso anche fare a meno. Se vuole le possiamo sostituire con non so, con la L magari, un Liccaldo, non lo so, potrebbe andare meglio per lei? Sostituirei con la V, Riccardo. Scusi, con la? La V. Sì. Riccardo. Sì, bene. Ecco, adesso sto preparando l'uncinetto e il ricamo anche con il Presidente, Presidente dei miei stivali, può venire? Venga qui, venga Presidente, venga. Buonasera. Presidente, adesso ve lo presento io il Presidente. L'Italia se desca nell'elmo di Scipio. Ma io vuoi partecipare a questa trasmissione? Io voglio. Non fare sempre queste telefonate che cioè, mi fai prendere le tachicardie. Però hai visto mai? Quando quello che gridava al lupo, poi quando arriva il lupo, si sa mai com'è. Bene, allora signori, Angelo Carestia per voi. Grazie. Bene, io questa sera volevo parlare ancora di cantanti, perché facciamo un pezzettino, parliamo un po' di cantanti. Questi cantanti fanno dei testi delle canzoni un po', ce n'è uno di cui vorrei parlare questa sera in particolar modo. Luciano Ligabue. Io ho fatto una canzone questa qua che ancora quando la sento in radio non riesco a capire. Faceva: non va più via l'odore del sesso che hai addosso, non va più via davvero l'odore del sesso, per tutta la canzone, non va più via davvero l'odore del sesso che hai addosso, non va più. Viene spontanea una domanda, dici: Ligabue, esiste il bidet? Vedrai che va via poi. No, per carità, grande Ligabue. Poi Ligabue quando canta, la voce di Luciano Ligabue, musica. Certe notti la macchina è calda, dove ti porta pensi di lei. Certe notti la strada non conta, quello che conta è sentire che va. A certe notti la radio che passa di là sembra avere capito chi sei. Certe notti somigliano a un vizio che non voglio crescere mai. Hey! E poi si può restare soli certe notti qui. A chi si accontenta gode così. Certe notti sono notti, o le regaliamo a voi. Tanto Mario riapre prima o poi. Certe notti qui, Grazie, ma che calore, vi ringrazio tantissimo. Allora, velocemente i cantanti, non abbiamo molto tempo, ma i grandi cantanti, i grandi miti. Vasco Rossi, insomma, io non vorrei dire una cattiveria, ma alcuni dicono che sta più ubriaco la mattina che la sera, cioè nel senso che fece una canzone anni fa che faceva quanti anni hai stasera? E quanti anni hai, bambina? E quanti anni hai? È stata tutta la canzone, sempre quanti anni hai? Tornava a casa la moglie che guardava e ciò come ieri sera, Vasco, non ti imbriaca più per cortesia, uguale ciò. Oppure ha fatto una bella canzone, ha rifatto la mitica canzone di De Gregori, Generale, fantastica. Allora io vi faccio ascoltare come la cantava De Gregori e come la canta Vasco Rossi. Ora c'è da dire che De Gregori quando canta nei concerti è un po', come dice, forse si è stancato di cantare, parla. Allora così la canta De Gregori,
poi vi faccio sentire Vasco. E giro per dare l'idea. Generale, dietro la collina ci sta la notte, brucche d'assassini. Vasco. E in mezzo al mare c'è una contadina, curva sul tramonto, sembra una bambina di 50 anni e di 5 figli, venuti al mondo e come conigli, partiti al mondo come soldati e non ancora tornati. Liberi, liberi siamo noi, però liberi da che cosa? Chissà cos'è, oh, chissà cos'è, oh. Quella voglia, la voglia di vivere, quella voglia che c'era ancora, chissà cos'è, oh, chissà cos'è, chissà cos'è. Grazie a tutti. Ancora una volta, grazie Riccardo Antonelli, ciao a tutti.